Nessun virus può togliermi la mia libertà, sono libero di scegliere. Ci sono leggi che vanno rispettate quando vige la Costituzione, non c'è più la Costituzione. Oltre non si va, oltre c'è l'ombra del nazismo, oltre la Costituzione c'è solo la sottomissione. La libertà, l'importante della salute, essa ti dà la felicità, la felicità, la vita, la vita. Non c'è vita senza libertà, non c'è salute senza libertà. Ma se credi di vivere una vita privata di tuoi diritti fondamentali, sei un energumero figlio di puttana. Un egoista incalvito, un miserabile, moltissime persone sono degli animali, diventate persone, persone a poco, infatti ancora devoti. All'obbedienza senza razza giro, come cani domestici fedeli alla linea del governo, qualsiasi essa sia. Obbligati al vaccino, obbligati al tracciamento, attaccati ad una vita finta. Come eroni, si sentono i palladini del mondo, come unicari, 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 unicari. A voi essere imponiti, rinchiusi le nostre case, come topi da laboratorio, capi del sistema autoritario. Disposti a dare i vostri figli nelle mani, i pazzoi di medici sedicenti, nel nome dell'ignoranza planetaria. Ormai il gioco si gioca a carte scoperte, ma voi non riuscite neppure a vedere i colori. Un mondo criminale corrotto, voi ipocriti, sadici e peschini seduti davanti alla tv. Guardando il DG, DG del cazzo, avete abbandonato Cristo, avete abbandonato Krishna, avete abbandonato Mamamette. Avete perfino rinnegato Dio, nel nome del terrore, il terrore, il male, Satana, Luciferò. E se ne si trovate la vostra paura, li rendete sempre più potenti. Bocci al macello, ecco chi siete. Energia ancora non formata, io non informo quello chiamato corpo. Credo uno di dormienti, parassichi, sudditi e servi. Il mondo è un uomo lucubre, perché voi stessi siete l'uomo. Voglio vedervi morire, senza un angelo al vostro fianco. Voglio vedervi tornare nel luogo dove siete venuti. Voglio vedervi soffrire la pena dell'inferno. Oh yeah! Gates went inside, wiped his face clean and made no comment. He then went ahead with his scheduled meeting. No word on the motive for this attack. Grazie a tutti.